non dimentico mai che a 17 anni mi avete aperto le porte specialmente la sicilia minchia da paura andava il suo patto dico placate dico fermate ragazzi questo è un messaggio per tutta la giovanezza italiana non mollare mai a 13 anni chiedevo solti davanti ai negozi per comprarmi dei panini e anche se sono un gobo vero che dispiace a qualche persone vi voglio bene perché la fine è sempre l'italia che vince e quando ascolto vasco mi viene proprio il duro quando la vita era più facile e si poteva che mangiare un cavolo perché la vita è un bimido che vuole via è tutto un negli lì sopra la polia i love this game grazie a tutti